Cosa mi metto a cilentaccio? Non so mai cosa mettermi. Che mi metto, che mi metto. Twilight, perché sei così agitata? Oggi tua sorella, di tua sorella, mi ha invitato e non so che cosa mettermi. Mettiti le cose che ti piacciono di più. No, no, sono troppo nervosa. Perfetto, così è meglio di niente. Sta tranquilla, gira e rigira, ce la farai. Spero proprio che abbia ragione. Allora, vediamo un po'. Metto queste. Sì, sì, proprio perfette. Però con l'abidino non si intonano tanto. Vabbè, è meglio di niente. Uffa, però non si intonano. Vabbè, mi aiuterebbe, però solo con questi scarpi. Vabbè. La mia corona. Asso le ali e mi metto questo. Sbricati, Twilight. Un attimo, Pinky. Possibile? Quella lì va sempre di corsa. Mi servirebbe qualcosa. Certo. Mi metterò questa qua. Ora è strumentamente perfetto. Ora è strumentamente perfetto. Ciao ragazze. Twilight. Scusate, ci stavamo chiedendo dove è finita Applejack. E' possibile che non vi ricordate mai Applejack andare in vacanza con Spike? E questa ci voleva portare pure noi. Subita, Applejack. Pinky, non credi che tu sia troppo raggi? Non credi che tu sia... Io faccio voglio vedere i tani. Dai, prendiamo il treno. Ma siamo un po' troppi per quel mini treno. Dai, porto uno alla porta. Pinky, vai! Beh, i Pegasus potrebbero volare. Ah sì? E chi sarebbe? I Pegasus? Tu, Flattesha e Rainbow. Io? Ma io non so volare. Ok, appena dormiremo avrai la tua prima lezione di bolo. Per me va bene. Ma ancora non so volare. Ho un'idea, puoi planare. Planare? Certo, ne farai l'incantesimo del vento e col vento tu planerai. Basta che te ne lea la metà. Giusto! Sei grande, Rarity! Tutti a bordo! Ciuf ciuf! E Pinky ci sto solo io. Rarity bella! Non c'è bisogno che tu te lo... Non c'è bisogno che tu lo dica. Si sa bene che sei soltanto tu. Beh, se si sa così bene! Coraggio, tutti a bordo! Vento soffia! Che bello! Ha! Da paura! Eh, ma... Pinky detesto dirlo. Ma i binari credo che siano corti per arrivare fin là. So tranquilla, almeno ci divertiamo un pochetto. Pinky vai! E va bene. Ti faccio un giretto e poi basta. Non ti sai mai regolare. Io intanto vado, sì, pure io. Ehi, che studo mi aspetta! Se vuoi fare quel giro nessuno ti aspetterà. Eh, se lo dici tu? Uh, ciao, ciao, ciao! Ciao ragazze! Pinky c'è anche tua sorella! Uh, uh, uh! C'è mia sorella! C'è mia sorella! C'è mia sorella! Dai, Rarity! Ciao! Tudu! Ciao! Certo, arrivo! Buongiorno, maessa! Oh, dimenticavo pure io. Buongiorno! Non c'è più bisogno che te lo faccia, Twilight. Ciao! Sono Pinky Pie! Facciamo una festa! Sì, una festa! Una festa! Dai, facciamo una festa! Sì, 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 sì! Pinky! Volevo dire più tardi, grazie. Sì, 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 wow! Uh, posso portare il mio cerchietto? Non vado mai in giro senza il mio bel cerchietto! Uh, invece non vado mai in giro senza il mio cannone! Spara corriandoli! Evviva, evviva, evviva! Evviva, evviva, evviva! Ora vi sto dicendo perché vi ho tutte chiamate. Vi volevo dire che è una tragedia attuale di Sparacol. Per favore, vieni qui. So bene che tu apprezzi leggere e scrivere, ma oggi ho bisogno che tu guardi lo spazio infinito. Come mai? Sapete, per acquistare la forza di noi pony e soprattutto di noi grandi pony c'è cavalli. Quando voi sarete adulti, proprio adulti, diventerete cavalli. E noi, infatti, siamo cavalli. Sì! Eh, grazie, Mickey. E comunque, vi devo dire che Rainbow deve venire anche tu. Aiutimi! Tu conquisterai la nuvola. Esatto! Noi conquisteremo l'amicizia. Che bello, che bello, che bello, che bello! Soprattutto, ho bisogno che tu raddi. Faccio una torta da paura. C'è bellissima! Agli ordini! E tu, Flattish, hai bisogno? Sì? Ho bisogno che tu abbi cura di tutti gli animali. Mi scusi, ma in questa zona animali non ci sono. Li troverai presto con l'immaginazione. Oh! L'immaginazione! E allora che aspettiamo? Partiamo! Credo che ci vorranno come minimo cento notti. Cento notti? Oh! State tranquilla, Flattish. Ci passeranno presto con l'amicizia. Che bello, che bello! Comunque, vi dico che dovete cominciare un po' a lavorare da sole, e non sempre con noi. domani passeranno già cento notti. E allora dai! Ciao! Ecco, sto facendo camminare. Amo divertirmi, ma credo che questo viaggio sia stato troppo divertente. Oh! È vero, tu non mi riempi altro di frittagliaccia e frittagliaccia, frittagliaccia e frittagliaccia. Mi hai fatto guardare completamente la testa. Arrè, tu ancora ce l'hai la testa, portatemela subito via! Ma comunque vedere le stelle è stato carino, vero? Sì! Sì, solo che tu non ti sei mai tolta, mai, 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 questi vestiti. non so, però è meglio. Tu hai letto, ora sei davvero una vera bomba a volare. Però nell'atterraggio, vabbè, nell'atterraggio, però da volare tanto, sai? Sì, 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 credo che andrebbe bene. Perfetto! Notte! Notte! Io vado alla boutique, devo finire un vestitino. Ciao, i miei animali ora devono cenare. Good morning! Eh, ciao di nuovo. Beh, diciamo che forse per davvero l'amicizia in magica, credo che la roba me la toglierà domani. Ora la corona me la dago ora. Notte! Ciao, ciao! È come se lo diamo uno ai Pegasus. Di chiamo io quasi Pegasus. No. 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 No.